Essere piccole non significa essere deboli. Non permetterà a nessuno di rubarti il tuo sogno. Dovrai correre per inseguirlo finché non l'avrai raggiunto. Dovrai stringere i denti e imparare ad essere la migliore te. Non importa quanti anni hai. Non avere paura dei sacrifici, dei lividi, della fatica. Sei fatta di coraggio, costanza e passione. Potrai cadere, ma la parola mollare non deve esistere. Ogni ostacolo e difficoltà ti faranno crescere. Giorno dopo giorno capirai quanto vali. Perché sei diventata la donna che sei. Vivi il tuo sogno. Vivi la tua passione. Grazie. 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 Grazie.